Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Ben ritrovati gentili amici e amiche alla visione d'ascolto per quanto riguarda l'informazione su friulitv.net. Andiamo a vedere cosa è accaduto in queste ultime ore dalle nostre parti. Partiamo dalla crisi che sta colpendo in questi giorni e soprattutto si sta intensificando nelle ultime ore per quanto riguarda la crisi tra l'Ucraina e la Russia. Non sappiamo quali scenari ci attendono perché tutto dipenderà dalle conseguenze di eventuali sanzioni che l'Occidente erogherà nei confronti della Russia e viceversa. Lo ha affermato il presidente di Confindustria Alto Adriatico, Michelangelo Agrusti, alla presentazione online di Appia, cui hanno assistito circa 500 imprese, strumento di analisi e previsione dei prezzi delle commodities messo a disposizione gratuita degli associati in questa attiva di ricognizione resa estremamente complessa dalla situazione geopolitica attuale. E adesso parliamo di FVG Plus, strumento per il rilancio del territorio che sostituisce Mediocredito, il servizio. Assessore Zilli, approvata la norma che dà vita a FVG Plus. Quali obiettivi punta a raggiungere la Regione con questo strumento? Sarà braccio operativo della Regione per la gestione degli strumenti agevolati di accesso al credito, per l'ingegneria finanziaria e per ogni altra esigenza che nel corso del tempo andremo ad irrobustire per dare sostanziale aiuto a tutto il tessuto economico e produttivo della nostra Regione. La nostra nuova società sarà completamente in-house, compartecipata con la nostra finanziaria regionale Friulia, e quindi confidiamo che questa sinergia possa portare davvero frutti importanti per il rilancio economico del nostro territorio. E adesso ci trasferiamo a Monfalcone per quanto riguarda la cronaca. Il comune di Monfalcone, l'autorità di sistema e operatori portuali hanno definito di mantenere un tavolo permanente sul porto, al quale di volta in volta inviare i singoli soggetti in base alle tematiche da affrontare. Si è parlato di concessioni, infrastrutture, crocieristica nell'incontro di oggi, al quale erano presenti nell'ufficio del sindaco Anna Maria Cisinti, il segretario Vittorio Torbanielli e Sergio Signore, il comandante russo in rappresentanza delle imprese CPM e Marter Neri, Midolini e Cetal con l'amministratore delegato Matteo Rossi e Davide Gazzavara. Abbiamo anche individuato delle aree che possono essere destinate al parcheggio di vetture, ha aggiunto il sindaco. Veramente un work in progress che ci fa guadagnare con molta positività al futuro anche più prossimo. E adesso andiamo a vedere i numeri del Covid in Friuli, Venezia, Giulia per quanto riguarda la giornata odierna. 5.940 tamponi molecolari, sono stati rilevati 259 contagi con una percentuale di positività del 4,21%. 11.967 i test rapidi antigenici realizzati, dei quali sono stati rilevati 839 casi, il 7,01%. Le persone ricoverate in terapia intensiva sono 18, mentre i pazienti ospedalizzati in altri reparti calano a 301. Nella giornata odierna si registrano i decessi di 9 persone. E purtroppo la pagina sportiva dedicata chiaramente alla Serie B non parla bene perché il Pordenone è stato sconfitto per 4-1 in casa questa sera a Lignano dal Monza, una partita che non ha avuto storia, con i Ramari che ci hanno messo il cuore, ma alla fine la supremazia della formazione brianzola, che chiaramente aspira ad altri lidi verso la Serie A, ha fatto il resto. A questo punto la situazione si fa drammatica per quanto riguarda la seguente stagione sportiva. Il Pordenone sarà poi impegnato sabato prossimo allo stadio Menti di Vicenza contro il Lanerossi. Ma andiamo a vedere i risultati della giornata per quanto riguarda le partite che si sono disputate nel pomeriggio.
Pisa Parma 0-0, Spal Ternana 5-1, Cremonese Lanerossi Vicenza 0-0, ad Alessandria Perugia Alessandria 2-1, a Lignano Sabbiadoro Monza Pordenone 4-1. Domani il resto del programma, sempre alle 18:30, si giocheranno Benevento Como, Brescia Ascoli, Lecce Cittadella, Frosinone Reggina, Crotone Cosenza. Con questa notizia chiudiamo qui questa edizione serale. Ulteriori news attraverso i nostri social oppure sulla nostra pagina ufficiale, cioè www.friulitv.net. Grazie per la visione e l'ascolto e non resta che augurare a tutti voi la più cordiale buonanotte. Alla prossima. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.